sfiziosa e delicata è la ricetta di una fata cima tonda bianca e in carrozzella e la gustosa mozzarella i grandi non lo sanno il suo tesoro è il pomodoro e non è una fila a tocca è un succo di ricotta ecco perché mi piace essere un succo palillo grazie